Il protocollo di sicurezza è chiaro e non ammette deroghe, nemmeno per i residenti. Ecco che una novantina di diportisti titolari di concessione di posto barca rilasciato dal magistrato alle acque sono stati invitati dalla Biennale, senza possibilità di diniego, a sgomberare il proprio posto barca al Lido di Venezia per l'intero periodo della mostra del cinema. Si teme il rischio di attentati o comunque l'attenzione per quanto riguarda l'ordine pubblico è davvero alta. Stiamo parlando dei concessionari di posto barca nei dintorni della Cittadella del Cinema, al Lido di Venezia, tra il canale dell'ex Casino e le Quattro Fontane. Roberto Magliocco, presidente di Assonautica, però non ci sta. In occasione dei 10-11 giorni della mostra del cinema, per motivi di sicurezza ci sospendono la concessione. Io sono uno dei 90 concessionari di posto barca dentro la darsena dell'ex Casino. Magliocco ricapitola quanto successo negli ultimi 3 anni. Il primo anno ci hanno dato un'alternativa al Marina di Sant'Elena assumendone i costi, il magistrato alle acque. Il secondo anno all'improvviso noi pensavamo di essere trattati alla stessa maniera e ci hanno detto arrangiatevi. Quest'anno non è andata meglio, anzi, e i diportisti lanciano una bordata anche all'assessore comunale alla pubblica sicurezza Giorgio Deste. Abbiamo chiesto un incontro con l'assessore alla sicurezza del Comune di Venezia, Giorgio Deste, che ci ha detto che capiva il nostro disagio e ci avrebbe visto di poter trovare una soluzione. È passato quasi un mese e noi non l'abbiamo né più visto né più sentito. Il magistrato alle acque in realtà avrebbe messo nel piatto un'alternativa, quella del porto rifugio di Malamocco, che però è stata bocciata perché non attrezzata e soprattutto senza adeguata sorveglianza. Quindi Magliocco, a nome dei diportisti, lancia un appello finale preciso. Lancio un appello alle istituzioni perché questa cosa non può continuare all'infinito. O trovano un sistema di videosorveglianza che ci permetta di rimanere con le barche nei nostri ormeggi, o ci trovano dei posti alternativi ma in maniera gratuita.